Cameriere? Cameriere? Cameriere! Rosso, bianco, rosso, bianco, vino, vino, rosso, bianco, rosso, bianco, vino, vino, rosso, bianco, rosso, bianco, vino, vino. Un giorno di Marzemino, al primo chiaretto dell'Albana, gironzolavo nella Champagne dell'Oltrepò Pavese, sangue di Giuda. Il tempo era un vero inferno. Tutto intorno un fitto nebbiolo, così fitto che si poteva tagliare col coltello. Il cielo era grignolino, tendente al verdicchio. Mi riparai allora sotto un pinò in una vigna vecchia. Lì fui Beaujolais d'incontrare una giovane donna fugata, dall'aspetto gentile e soave, con un bel vestito rosé, tutto plissettato e quasi un po' reciotto, che disse di chiamarsi Brunella. A quella vista sentii subito come una ribolla gialla salirmi su per tutta la sangria. E nella mia ingenuità di teroldego novello capi che era una buona occasione per un eventuale scopettino. Ne approfittai per darle un dolcetto bacio sul bianco collio. Poi, volendo essere cortese e non brut, senza sforzat le toccai la barbera della Bonarda. A quel punto il mio zibibbo, che era un po' passito ma non ancora del tutto prosecco doc, da Muller divenne Turgau, fino a diventare così ortrugo che sembrava un cannonau. Ma lei, a quel punto spaventata, senza esitare, mi disse: Orvieto! Ad una così inaspettata reazione, io rimasi profondamente torbato e quindi, rosso di borgogna e quasi nero d'avola, non osai più assaporare il suo bouquet, ma con l'amarone in bocca e un groppello in gutturnio, prontamente risposi: Chardonnay-moi, madame. Così mi toccò andare in bianco secco e, non potendo gossè come speravo, mi arrangiai da solo con un bel caffè. Fino a che, spumante. Ma qui c'è anche una piccola morale, perché le disgrazie non vengono mai sole, perché poco dopo mi ha sorpreso la stradale e mi ha ritirato la patente a vita, mannaggia io.